E poi senza avvisare sei qui, oh Dio però tu mi piaci Oh, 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 ho fatto i salti mortali Oh, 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 non mi dire che è tardi Ah, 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 avevo voglia di, oh, voglia di, voglia di Dove vai? Te ne vai? Quella volta non dovevi andare via Ero bellissima, bellissima Dove vai? Ma che cosa vuoi?